Mani che si stringono, amici che si rincontrano, l'intreccio di musiche e di bande di diverse nazioni sono le celebrazioni per il 15° anniversario del gemellaggio tra Castione della Presolana e Bon-Saint-Chamblay, comune francese del Dipartimento dell'Alta Savoia nella regione del Rodano-Alpi. Per l'occasione a Castione della Presolana hanno soggiornato da sabato a domenica circa 250 amici francesi. Domenica mattina la Santa Messa nella chiesa parrocchiale con la presenza anche del sacerdote francese, il corteo per le vie del paese accompagnato da ben 3 corpi musicali cittadini, oltre alla banda locale l'esibizione di altre 2 provenienti dalla città francese, la deposizione della corona al monumento dei caduti, le esibizioni delle bande davanti al centro sportivo comunale e dentro il palazzetto i discorsi di rito e lo scambio dei doni. Una bellissima giornata all'insegna dell'amicizia. Sì, sono stati 3 giorni veramente pieni, intensi. Gli amici di Bon-Saint-Chamblay sono arrivati giovedì sera. Venerdì abbiamo fatto una bellissima giornata in Expo. Ieri abbiamo fatto una visita a Clusone, a tutte le nostre bellezze anche artistiche dell'altopiano, e oggi veramente questa chiusura con questa cerimonia ufficiale molto partecipata, soprattutto da loro perché sono qui in più di 200, quindi una partecipazione sopra da ogni aspettativa, e anche con tutta la cittadinanza di Castione. Adesso abbiamo siglato ulteriormente questo traguardo importante, 15 anni di gemellaggio con Bon-Saint-Chamblay. Con la nuova amministrazione abbiamo instaurato ottimi rapporti e ovviamente confidiamo che nel corso degli anni questo gemellaggio, che sempre più si sta consolidando, porti sempre nuove amicizie. La comunità di Castione ha donato agli amici francesi una riproduzione del massiccio della Presolana e ha ricevuto un labaro dedicato al gemellaggio. Nell'insegna si fondono i simboli dei 2 comuni, il leone e il cervo. Lo scambio dei doni ha interessato anche la delegazione tedesca di Edenau, altro centro con il quale Castione è in rapporti di gemellaggio, città di circa 2800 abitanti della regione della Renania-Palatinato. Si sono intrecciate anche le note delle bande, ben 3 corpi musicali. Sì, è stato veramente, come ripeto, una piacevolissima sorpresa questa partecipazione. Abbiamo avuto 2 bande musicali di Bon-Saint-Chamblay, tra l'altro la musica a Bon-Saint-Chamblay, come anche a Castione, è molto sentita, quindi c'è una forte scuola musicale, e sono venuti qua in 2 e hanno partecipato, hanno fatto ovviamente l'inno nazionale francese, la nostra banda ha fatto l'inno nazionale italiano e poi insieme hanno suonato l'inno alla gioia europeo, quindi tra l'altro argomenti anche di attualità molto sentiti, e quindi questo ci fa veramente piacere. Lungo il percorso ciclopedonale una sorpresa. Sì, il coro La Presolana, in un contesto naturale veramente particolare, in mezzo alla pista ciclopedonale, ci ha lietato con dei suoi brani che sono veramente stati apprezzati dagli amici di Bon-Saint-Chamblay e anche da tutta la popolazione di Castione che ci ha seguito. È stato veramente un corteo piacevole. Monsieur le maire, cher Mauro, Madame, Monsieur les représentants de la commune d'Anenao, Mesdames, Messieurs les élus, Mesdames et Messieurs les membres du comité de jumelage, Signor Sindaco, signori e signori consiglieri comunali, signore e signori del Comitato di Gemellaggio, signore e signori, cari amici. Voglio prima di tutto ringraziare per l'eccezionale accoglienza che avete saputo riservare alla delegazione bonoise, che è molto onorata, riferendosi al nostro Sindaco, della fiducia e della vostra sincerità, del vostro costante interessamento e del vostro senso di ospitalità, e non senza una certa emozione
che mi rivolgo a voi tutti. La nostra amicizia si è costruita e radicata con il susseguirsi degli anni. Oggi celebriamo il 15° anniversario del nostro gemellaggio. 15 anni è l'adolescenza, ma è anche un periodo decisivo per la transizione verso l'età adulta. Firmando il giuramento di gemellaggio, cito quanto scrissero, oggi ci impegniamo solennemente a mantenere legami permanenti tra i comuni delle nostre città, di favorire in tutte le aree gli scambi tra i loro abitanti, per sviluppare attraverso una migliore comprensione reciproca il senso vivo della fraternità europea, di unire i nostri sforzi per aiutare al meglio delle nostre capacità il successo di questa necessaria attività di pace e prosperità per il futuro dei nostri giovani, l'unità europea. I nostri predecessori che sono qui presenti avevano espresso la speranza che si potesse suggellare un'amicizia tra le nostre due città ed essere da esempio alle generazioni future. Quanta strada dal 2000! Rivolgo un pensiero sincero, un pensiero improntato al riconoscimento a coloro che sono stati all'origine del legame tra le nostre due città e che hanno contribuito così tanto a questo rapporto, ad ognuno dei nostri incontri, un momento di condivisione, di fraternità e autenticità. Il gemellaggio è un vero segno di amicizia, di un desiderio costante e crescente di scoperta continua e reciproca, rispettosa dei nostri costumi, delle nostre culture, del nostro patrimonio, del nostro ambiente e del nostro modo di vivere. Oggi riaffermiamo solennemente i principi che i nostri predecessori hanno sottoscritto. Tutti noi abbiamo, cari amici, una identità propria e valori ai quali siamo attaccati. Ma abbiamo anche un futuro e un destino comune che dobbiamo costruire insieme per una maggiore prosperità e solidarietà e soprattutto per garantire una pace duratura tra i nostri popoli. Nel momento in cui l'attualità ci chiama alla vigilanza, sappiamo che i legami che oggi ci uniscono saranno domani il cemento della nostra coesione di fronte ai problemi di questo mondo. L'incertezza di molti europei sul senso e sulle finalità dell'Unione, la rinascita dei nazionalismi, la crisi dell'euro, sono tanti pericoli che se non li controlliamo minano rapidamente gli sforzi di consolidamento dell'Unione Europea. È questa Europa economica, politica e sociale forte che ci permetterà domani di affrontare i cambiamenti geopolitici in atto. Questa Europa, la nostra Europa, è soprattutto l'Europa dei popoli, basata sul riconoscimento dell'altro, sul dialogo, la cultura, l'amicizia, come noi lo viviamo attraverso il nostro gemellaggio. È il nostro modo di vivere, l'Europa dei cuori. Oggi abbiamo fatto un altro passo sulla strada dell'arricchimento reciproco e sinceramente credo che si trova in questo arricchimento, in questo incontro di idee, innovazioni, progetti, riflessioni e di uomini che si costruisce il progresso e la modernità del domani. Pur rispettando il nostro pianeta madre nutrice, come abbiamo visto durante la nostra visita all'Esposizione Universale, prima di concludere vorrei ringraziare i membri del Comitato di Gemellaggio che si sono impegnati a fondo per questo lungo weekend, un successo totale. Grazie a voi tutti, viva l'amicizia! Vive il nostro gemellaggio, Castione della Presolana, Bonon-Chablais. Continuiamo a farlo vivere, a crescere insieme. Facciamo nostro questo proverbio savoiardo. Per conoscersi ci si deve incontrare. Grazie cari amici e una bella giornata a tutti e ad ognuno di voi. Signor Sindaco, signore e signori consiglieri comunali, spettabili delegazioni di Adenau, reverendi parroci di Bonon-Chablais e di Castione della Presolana, signore e signori, cari amici, grazie al signor Sindaco Patrice delle belle parole.
Con lei sottoscrivo oggi con maggior convinzione quanto firmarono i nostri colleghi 15 anni fa, che con lungimiranza hanno pensato a creare un gemellaggio fra le nostre città e l'hanno portato avanti a loro il mio vivo ringraziamento. Condivido e sottoscrivo il suo pensiero sull'Europa. Abbiamo tutti bisogno di un'Europa che sia sempre più dei cittadini e che possa sempre essere unita ed avere una voce unica nel consesso mondiale. Tuttavia, lasciatemi esprimere il mio grande piacere nel vedere qui, oggi a Castione della Presolana, in occasione del 15° gemellaggio, così tanti amici di Bonneuil-Chamblay. È veramente una sorpresa graditissima. La vostra presenza e una presenza così numerosa è il miglior regalo che la città di Bonneuil-Chamblay poteva fare a Castione della Presolana e al nostro gemellaggio. Grazie di cuore. Queste sono le occasioni in cui si realizza al meglio la finalità del gemellaggio. E ancora una volta sottoscrivo le parole del vostro sindaco e del vostro proverbio savoiardo. Pour se connaître, il faut se rencontrer. Per conoscerci ci si deve incontrare. Sono molto contento di questo incontro che dà nuova linfa e un forte stimolo a sempre maggiori collaborazioni. Permettetemi di ringraziare i 2 comitati di gemellaggio che hanno lavorato nei mesi scorsi per organizzare questo incontro e le attività di questi giorni. Un particolare ringraziamento a Séverine, che ha collaborato a lungo con Roberto, che è il nostro Deus ex machina. Insieme al comitato di Edenau Monica Weber, qui presente con noi, grazie. E un ringraziamento particolare a Presolana Holidays e agli alberghi e alle associazioni, Cicla Presolana, Evolution, Alpini, Corpo Volontari Presolana e alle tante volontarie di Castione della Presolana che in questi giorni hanno lavorato e hanno collaborato alla buona riuscita del nostro incontro. Grazie veramente. Grazie anche alle famiglie che hanno ospitato, come hanno fatto questa primavera per i ragazzi, in questa occasione hanno ospitato le bande che hanno veramente completato questa cerimonia, sia ieri per commemorare, per festeggiare il 35° della banda presolana, ma anche oggi, perché senza di loro chiaramente avrebbe avuto tutto un altro impatto questa bellissima cerimonia. Grazie a tutti voi che siete intervenuti. Viva il gemellaggio, viva l'Europa!